Se non combatti, non puoi farti amici. Spero che abbiano portato i rinforzi. Non importa quanto sia distante la vita, è sicuramente alla mia portata. Chi osa dubitare della mia abilità? Mostramila via. Stile Fugio. Tutto qui è quello che sai fare. Scommetto che riesco a colpire la loro base da qui. Non aspettavo altro che questo. Adattati a tutte le situazioni. Non accontentarti del secondo posto. Otterrò la perfezione. Mettimi alla prova. Impara dagli errori. Il mio viaggio è appena iniziato. Dammi una vera sfida. Devi impegnarti di più. Prima di potermi sfidare, ho tutto sotto controllo. The Boom.